Buonasera, buonasera da Novi Sad, Serbia, gentili telespettatori di Rai 2 e Rai Sport, buonasera a tutti voi da Marco Lollobrigida e Nanu Galderisi. Sappiamo chi ha scelto chiaramente il nostro commissario tecnico Luigi Di Biagio per questa partita delicatissima, cranio tra i pali, Conti, Romagnoli, Rugani e Barreca. Ricordiamo che Murru, infortunato, è tornato in Italia. Berardi, Cataldi, Mandragora, Benassi e Cerri Boateng, tattica affidata a te. Sì, secondo me la bellezza di questa formazione, specialmente sugli esterni, Benassi è un centrocampista che si adatta ma lo fa molto bene perché l'ho visto in Slovenia, ha fatto una gran bella partita. Berardi è più un attaccante ma si adatta a fare l'esterno, perciò in certe situazioni della partita ci potrebbe essere anche un 4-3-3. Pallone intanto ancora allontanato, colpo di testa di Velikovic, Berardi allarga dalla parte opposta, c'è Benassi che è veloce, prova Grujic a chiuderlo, pallone contro uno, ancora Benassi, dentro c'è Cerri, rientra Benassi, pallone fuori, potrebbe cacciare Mandragora perché è mancino e lo fa con il sinistro, l'abbraccio semplice di Radunovic. Sì, gli è rimasta un po' troppo sotto, non è riuscito assolutamente a spostarla quel giusto per andare al calciare con la forza e la precisione c'era, mancava un po' di forza. Preso un po' in controtempo, fuori per Benassi, anche il capitano è costretto a uscire, va 1-1, punta a Gajic, poi mette il pallone in mezzo Mandragora, è mancino, Mandragora, va via Mandragora, che giocata di Mandragora, ma che parata a terra, di fatto da parte del centrocampista serbo, è stato bravissimo. È proprio una parata è stata questa. Jovanovic, straordinario. Però vedi che quando riusciamo a girare la palla non riescono a prenderci, è entrato bene, con la spavalderia, a me questo ragazzo piace, mi piace. La parata a terra di Jovanovic, hai visto? Si è immolato lui, è stato bravissimo. Sì, ha fatto una roba da portiere vero, peccato che non ci ha messo il braccio. Grande inserimento di Mandragora, pressing di Milinkovic, Savic, Mandragora, serie di finte, lotta con Grujic, allarga il pallone benissimo per Barreca che ha spazio. Under 20 insomma, vuol dire che hanno delle qualità, perciò tu la devi preparare a forza con una grande concentrazione, una grande attenzione, conoscendo bene chi vai a affrontare. Ripallo vinto da Mandragora, prova a passare, in vantaggio però Velikovic, lascia sfilare il pallone sul fondo, ed eccolo Mandragora. È ottimo giocatore, a me piace tantissimo. Penso, ha dovuto effettuare 16 provini prima che qualcuno si accorgesse di lui, questo per dire che spesso anche chi osserva il calcio non è detto che intuisca subito i talenti. Anzi. No, hai detto una gran cosa, molte volte ci si pulisce, ci si riempie la bocca, quando il giocatore arriva ci si riempie la bocca, ma andare a cercare non è semplice. Ancora una volta Žekovic che si è scatenato, lotta con Berardi, applica il vantaggio d'arbitro, forse c'era fallo, Milinkovic, Savic fermato dall'ottimo intervento difensivo di Mandragora. Molto bene Mandragora, non granché il controllo, tiene il possesso palla, Mandragora allarga per Cerri, l'idea è buona, sbaglia la misura del passaggio, però al solito Mandragora fa vedere che vede prima alcune soluzioni, qui ne aveva tre. Secondo me la prima idea era quella di allargarla tutta a sinistra, ma mentre stava facendo quello ha pensato a Cerri, perché no, è così, perché, perché è vero, io guardavo di là, invece lui l'ha giocata di qua e l'ha sbagliata, forse doveva... Pallone che arriva nel mucchio, Žekovic, pallone fuori, l'intervento con grande calma nuovamente di un ottimo Mandragora. Berardi, non granché il pallone per Mandragora che viene fermato senza fallo. Ha provato Milinkovic, Savic, Žekovic, lotta con Romagnoli,
Mandragora, grande giocata, lavora un buon pallone in mezzo al campo, appoggio su Berard, intervento, Gajic mette il pallone dentro, allontanato da Rugani, prova a spingere Mandragora, è stanco, ha lavorato tanto, ha giocato una gran partita Mandragora, un primo tempo eccellente. Sì, ha sbagliato 2 palle all'inizio nei primi 5 minuti del secondo tempo, ma ha giocato veramente una gran partita lui e anche l'esterno sinistro. A me è piaciuto moltissimo Barreca, per dinamicità, per corsa, per qualità di palla. È una nazionale che sta crescendo. Radonjic va al rinvio, di testa Mandragora, Velikovic, ancora Mandragora, ci recupera Cataldi, Mandragora, lotta in mezzo, Milinkovic-Savic lo stende, punizione per l'Italia. Molto importanti i nostri 2 centrocampisti, hanno fatto una grande partita. Sì, sono d'accordissimo con te, hanno giocato quantità e qualità, intensità, grande attenzione in fase di non possesso palla quando c'era da coprire i 2 centrali e la linea difensiva, ma anche bravi nel buttarsi dentro.